Buona giornata da prealpina.it. Regione attende a giorni 700.000 dosi di vaccini anti-Covid delle 3 tipologie in circolazione, ovvero Pfizer, Moderna e AstraZeneca. Il Varesotto dovrebbe averne 100.000, per la metà della tipologia Pfizer, che richiede temperature di conservazione molto basse. Il 10 febbraio dovrebbe scattare la fase 1 bis per dentisti, medici dei centri diurni, ambulatori accreditati e liberi professionisti. Da fine febbraio toccherà agli over 80, ma resta ancora da chiarire come procedere, visto che per alcuni è complicato recarsi ai punti vaccinali e le fiale, come si sa, vanno conservate con modalità particolari. A tutto questo si aggiunge un'altra difficoltà: le dosi di AstraZeneca non vanno usate per gli over 55. A quel punto si preferirà il vaccino Moderna, più maneggevole e utile per tutti, come chiarisce ATS Insubria, e in arrivo per questo ce ne sarebbero 15.000 dosi. Ogni risposta si attende da Guido Bertoraso, chiamato da Regione Lombardia a coordinare ogni aspetto vaccinale. Sul fronte delle varianti, da ATS scatta un appello al rispetto delle regole. Il sessantenne, che è atterrato a Malpensa nei giorni scorsi dal Malawi, non ha segnalato il suo rientro in Italia. Poi, quando è stato male, è approdato in ambulanza all'ospedale di Circolo di Varese, dove resta in serie condizioni. Per questa variante sudafricana si stanno effettuando dei tamponi ai contatti che i familiari hanno segnalato. L'uomo viaggiava da solo e vive da solo a Varese. Per ora rimane l'unico caso di questa tipologia di Covid. La persona che invece aveva contratto la variante brasiliana sta meglio, sta bene, e grazie al medico di base che era intervenuto in modo tempestivo. I funzionari dell'Agenzia delle Dogane e dei Monopoli di Varese e i militari della compagnia della Guardia di Finanza di Gargiolo hanno fermato un'auto con a bordo 2 rumeni diretti in Italia. Nel veicolo i 2 uomini trasportavano 91 flaconi di profumi di marche ben note, per un valore complessivo di oltre 6.500 euro. Nessuna bolla per la merce, nessuna ricevuta di acquisto, e così è scattato il sequestro cautelare amministrativo. Presto si conosceranno i provvedimenti che verranno presi nei confronti dei 2 mercanti di profumi. Evade dai domiciliari il giorno del suo compleanno. Succede a Solviate Olona, dove i carabinieri della compagnia di Busto Arsizio hanno arrestato per evasione un 35enne che avrebbe dovuto restare recluso nella propria abitazione di San Vittorio Olona. Alla mezzanotte dell'inizio del giorno del proprio compleanno, l'uomo ha pensato di regalarsi un giro all'aria aperta. Ha preso l'auto della fidanzata e, non avendo la patente, è finito fuori strada, andando a sbattere contro una recinzione nel territorio solbiatese. Sul posto è intervenuta una pattuglia dei carabinieri di Lonate e Pozzolo. In attesa di quanto verrà definito dalla magistratura nel rito direttissimo, l'uomo intanto è stato multato per guida senza patente e per aver violato le norme sul coprifuoco. 2 successi importanti ieri nel basket e nella pallavolo per le squadre del nostro territorio. Vediamo insieme il servizio di Massimo Rovati. Giornata di imprese quella di ieri per Open Giommettis Varese e UIBA Busto Arsizio. Le gioie sportive per la provincia di Varese erano iniziate nel tardo pomeriggio, quando all'Enerseni Arena di Masnago i biancorossi di coach Massimo Bulleri, per la prima volta al completo, dopo la tegola del maxifocolaio di Covid-19 che ha fermato per un mese l'attività della squadra, hanno battuto 76-74 Brindisi, conquistando il primo successo dopo 63 giorni e il primo successo casalingo dopo oltre 4 mesi. Contro la seconda in classifica, Varese ha approfittato del ritorno in campo di tutti gli effettivi, in particolare un Tony Douglas decisivo con le sue giocate nel secondo tempo, ribaltando proprio nell'ultimo parziale una gara che Brindisi aveva sempre condotto. L'Open Giommettis conquista così il suo 4º successo in campionato e spera di lasciarsi alle spalle il periodo nero per poter affrontare a pieno regime la difficile lotta a salvezza, che riprenderà già domenica quando a Masnago sarà di scena a Cremona. Probabile nell'occasione il debutto di John Egbunu. La giornata d'oro è stata completata in serata dall'UIBA,
che vincendo 3-0 contro il padrone di casa dello Schweriner ha conquistato il secondo posto nella Pool A e un biglietto per i quarti di finale di Champions League del volley femminile. Un'impresa clamorosa quella di Gennari e compagnia, soprattutto alla luce del rendimento della squadra nella prima fase della stagione, con infortuni e contagi a minare il rendimento del sestetto biancorosso. Da gennaio le farfalle hanno voltato pagina ed ora in Germania il coronamento di questo periodo fantastico. Ma gli obiettivi della stagione per le ragazze di coach Marco Musso sono ancora tanti. Per queste e per altre notizie, approfondimenti in giornata sul sito prealpina.it. Vi ringraziamo di aver seguito questa edizione del nostro notiziario e vi diamo appuntamento a quella serale delle 19. Buona giornata a tutti.